Come il rosso e il blu Come il rosso e il blu, l'avorio e l'ebano. Da un cielo bianco fermo si aprono colori, i due colori che formano uno. Il maschio e la femmina di ogni forma di vita, impronta e impressa in ogni singola vita, che di entrambe si compone e che senza l'una l'altra nulla è. Sei tenera ora, con quello sguardo di alabastro. Nulla vive nei tuoi pensieri e tutto si compie. Il tuo più bel vestito rimane sospeso, argenteo, lattiginoso, di chicchi di caffè ornato. Mosaico di donne sei. Come albero liscio e levigato, presente femminilità scolpita nei tuoi seni, nei tuoi fianchi. Rimembri d'infanzia, nell'estensione dei tuoi rami ancora verdi, come braccia di bambina. Capelli di salice adornare il tuo capo. Saggezza di quercia nelle tue radici, dove anche il sale del silenzio non è mancato. Frutti maturi le labbra, incavo di amarene, muta e sottile, steli di pietra, incidi sul nostro sentiero.